e benvenuti in questo tutorial dove vedremo insieme i 3 pilastri della comunicazione video nella nuova era digitale. Oggi vedremo come usarli nella pratica per creare una profonda relazione di fiducia tra il nostro prodotto o servizio che vogliamo offrire e il target di riferimento. Prima di addentrarci nell'argomento, vediamo in breve alcune statistiche che spiegano perché il video è ad oggi lo strumento di marketing più efficace se si vuole ottenere la completa attenzione del pubblico e se si vuole incrementare il tasso di conversione. Secondo gli studi del pedagogista americano Edgar Dale, le persone mediamente ricordano il 10% di quello che leggono, il 20% di quello che ascoltano, il 30% di quello che vedono e ben il 50% di quello che vedono e ascoltano in un video. Questo avviene perché il video è l'unico strumento che ci dà la possibilità di raccontare attraverso immagini, suoni, parole, attraverso il tono della nostra voce, il nostro messaggio di marketing, accompagnando per mano chi lo sta guardando e portandolo esattamente dove noi vogliamo che vada. Ad esempio, i video nelle mail portano ad un aumento del 200-300% di click in più. Includere un video nella landing page aumenta le conversioni dell'80%. Il 70% dei video inerenti al marketing convertono meglio di qualsiasi altro media. Includere un video nella home page del proprio sito aumenta le conversioni del 20% e anche più. Sostituire un'immagine con un video nella propria landing page aumenta le conversioni del 12,6%. Usare la parola video nell'oggetto della mail aumenta la percentuale di apertura della stessa del 19%. Perché i video quindi sono uno strumento così amato dalle persone? Per 3 semplici ragioni. Sono di facile apprendimento, sono di facile condivisione, sono immagini in movimento, quindi raccontano delle storie a differenza delle immagini statiche. Adesso vediamo i 3 pilastri della comunicazione nel video, 3 elementi essenziali che non devono mai mancare per mettere il turbo al nostro messaggio di marketing. Il pathos, l'ethos e il logos. Il pathos, l'ethos e il logos sono i 3 pilastri fondamentali della retorica di Aristotele, una vera e propria scienza della persuasione, e consiste nell'indurre gli altri a pensarla come noi, ad adottare il nostro stesso punto di vista. Partiamo dall'ethos. Ethos deriva dal greco ethikos e significa morale. Nel content marketing ethos corrisponde ai concetti di autorevolezza e credibilità che si trasmette quando stiamo comunicando. Dunque, se sai trasmettere tutto questo alla tua community, allora sarai in grado di suscitare in chi ti ascolta un profondo senso di fiducia. E la fiducia ovviamente crea conversioni. Adesso vediamo alcuni consigli pratici su come creare ethos nei tuoi video. Fai largo uso di metafore e citazioni di personaggi storici e autorevoli. Non leggere mentre esponi i tuoi argomenti, ma guarda sempre fisso in camera. Usa varie tonalità di voce per evitare di essere monocorde e quindi rischiare di annoiare chi ti sta ascoltando. Usa un linguaggio chiaro ma non tecnico, perché il linguaggio tecnico può risultare freddo e distaccato e per molti probabilmente potrebbe essere di difficile comprensione. Quando possibile, inizia il video con una frase gancio che serve appunto per incuriosire, per agganciare quante più persone possibile al nostro contenuto. Il pathos. Questo termine significa letteralmente emozionarsi. Secondo gli antichi greci è la forza che regola l'animo umano e che corrisponde alla sua parte più irrazionale. E il compito dello speaker nei video è appunto quello di creare esperienze emozionali in grado di coinvolgere il pubblico. Un contenuto persuasivo infatti non può fare a meno dell'emozione perché altrimenti non ci sarebbe un coinvolgimento. Ora vediamo qualche consiglio pratico per aumentare il pathos nei tuoi video. Racconta storie o aneddoti personali per creare coinvolgimento. Non essere troppo serio. Dove possibile intrattieni la tua community usando l'umorismo o l'ironia. Sii autentico e non avere timore di mostrare al pubblico i tuoi punti deboli o anche fallimenti, perché così facendo entrerai subito in
in empatia. Usa le pause per dare ritmo al tuo messaggio, prima di fare una battuta e anche dopo. Infine abbiamo il logos. Il logos è in netta contrapposizione con il pathos, che riguarda esclusivamente la parte emotiva. Il logos invece riguarda la parte estremamente logica. Ad esempio, i manager davanti a una telecamera usano prettamente quest'area perché sono abituati a parlare in maniera esclusivamente razionale. Fanno largo uso di statistiche, di analisi, di dimostrazioni pratiche in grado di provare l'efficacia dell'argomento di cui stanno parlando, e tralasciano spesso il pathos e l'ethos, rischiando di usare un gergo troppo tecnico per chi li ascolta. Alcuni consigli pratici per usare il logos nei tuoi video: usa la specificità nelle tue dimostrazioni, segui il filo logico, non andare mai a caso, e usa magari degli oggetti per rendere memorabili le tue dimostrazioni. Bene, questo video si conclude qui, grazie per avermi ascoltata e alla prossima.